Sono rifugiati da tante parti e continuano a cambiare Questa volta per tutti i suoi polinesi Quella che sorpresa avevamo fatto Che l'ho dico? Papa, che l'hai sui sui Santo Padre Spero Grazie Buonas tardes Papa Buonas tardes, bienvenido Buonas tardes Papa Buonas tardes Papa Applausi Buonas tardes Papa Grazie Papa, grazie a tutti i nostri spettatori. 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 Grazie a tutti.